Nostalgia e voce antica di Raffaele De Novellis Come vorrei sentire una voce antica per dire da tutti i vicari del quartiere? Una voce parolana, voce amica, mentre mi scarffo ancora un braciero. Una palla seccagnata e la tarantella non parliamo più una volta. Tu non fai più girare questa funnella che mi pareva un pavone roto. Già vi mi rassegna, cara moglie, Napoli ha perso pure una festa. E non è il tempo di chiedere la mostacchiera, perciò non ti affacciare la finestra. Ma mentre ti rassegna questo destino e non senti mai chiusi la voce amica, Napoli ha d'oro come una sardina e tanta viola su anche chi si visca. Si dà lontana ancora una voce, si fa sentire vicina e un po' più forte. E noi ascimmo fuori un balcone per sentire lei che questa voce è morta. A favore un sardino, a favore fresca, questa voce che si sente all'intrasatta, per il mondo santo e per il mondo pesca, si fa capire che viene fatto spratto. E tra schiena d'ora e primavera, caleva quella questa malinconia, facendo ti sentirsi tan malera che va cercando la tua compagnia. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.